Gaetano De Marco, l'uomo al quale furono uccise la moglie e la figlia per vendette, è stato assassinato stamani a San Lorenzo del Vallo, nel Cosentino. La vittima dell'agguato, compiuto da 2 uomini su una moto, è fratello di Aldo De Marco, il commerciante che uccise Domenico Presta, 22 anni, figlio del boss latitante Franco. La polizia ha arrestato ad Africo Nuovo il latitante Santoro Favasuli, 37 anni, affiliato alle cosche di San Luca dell''Ndrangheta e ricercato dal 2005 con l'accusa di omicidio. L'uomo, che si nascondeva in un bunker, deve scontare una condanna definitiva a 30 anni per l'omicidio di Antonio Giorgi, che provocò la ripresa della faida di San Luca, culminata nella strage di Duisburg. La Polizia di Stato di Bologna ha eseguito alcuni sequestri preventivi a persone incensurate e intestatarie fittizie di beni di proprietà di 2 narcotrafficanti calabresi originari di San Calogero. Uno dei 2, Vincenzo Barbieri, 54 anni, fu ucciso il 12 marzo scorso nel paese del Vibonese, indagate 12 persone per trasferimento fraudolento di valori. Altro sequestro di beni in Calabria per un valore complessivo di circa €500.000 nei confronti di Francesco Patitucci, pregiudicato cosentino. Le Fiamme Gialle di Cosenza hanno posto i sigilli ad un fabbricato ed un terreno iscritti al catasto del comune di Rende. Si tratta di una speciale misura cautelare ai sensi dell'articolo 30 della normativa antimafia. Si è conclusa ieri sera a Crotone la stagione teatrale 2010-2011 del Teatro Stabile di Calabria. Ad andare in scena è il Teatro dell'Assurdo di Samuel Beckett con il suo capolavoro Finale di partita, testo il cui titolo deriva da una mossa del gioco degli scacchi. In scena i protagonisti Ham, cieco e condannato a vivere su una sedia a rotelle, e Clove, il suo servo.